Fatta la legge è arrivato il promesso sì, Elton John si è sposato col compagno David Furnish a Windsor in Inghilterra, dove i matrimoni omosessuali sono legali dalla fine di marzo. I due erano già uniti civilmente dal 2005, parterre ristretto a una cinquantina di ospiti per i festeggiamenti nella magione del cantante e del produttore.